8 dicembre. La preghiera all'Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, che ti salverà. Carissimi fratelli e sorelle, mentre ci raccogliamo in preghiera, volgiamo il nostro sguardo alla Vergine Santa, Madre di Dio e Madre Nostra. Con cuore devoto, ci rivolgiamo a lei, rifugio sicuro e modello di santità, per affidare le nostre vite, le nostre intenzioni e i nostri desideri più profondi. Invochiamo la sua intercessione affinché, attraverso di lei, possiamo avvicinarci al cuore di Cristo e vivere pienamente la bellezza del Vangelo. In questo giorno speciale chiediamo alla Santissima Vergine Maria, pura dal peccato, di invadere la nostra vita di gioia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vergine Santa e Immacolata, a te, che sei l'onore del nostro popolo e la custode premurosa della nostra città, ci rivolgiamo con confidenza e amore. Tu sei la tutta bella, o Maria. Il peccato non è in te. Suscita in tutti noi un rinnovato desiderio di santità, nella nostra parola rifulga lo splendore della verità, nelle nostre opere risuoni il canto della carità, nel nostro corpo e nel nostro cuore abitino purezza e castità, nella nostra vita si renda presente tutta la bellezza del Vangelo. Tu sei la tutta bella, o Maria. La parola di Dio in te si è fatta carne. Aiutaci a rimanere in ascolto attento della voce del Signore. Il grido dei poveri non ci lasci mai indifferenti. La sofferenza dei malati e di chi è nel bisogno non ci trovi distratti. La solitudine degli anziani e la fragilità dei bambini ci commuovano. Ogni vita umana sia da tutti noi sempre amata e venerata. Tu sei la tutta bella, o Maria. In te è la gioia piena della vita beata con Dio. Fa che non smarriamo il significato del nostro cammino terreno. La luce gentile della fede illumini i nostri giorni. La forza consolante della speranza orienti i nostri passi. Il calore contagioso dell'amore animi il nostro cuore. Gli occhi di noi tutti rimangano ben fissi là, in Dio. Dove è la vera gioia? Tu sei la tutta bella, o Maria. Ascolta la nostra preghiera, esaudisci la nostra supplica, sia in noi la bellezza dell'amore misericordioso di Dio in Gesù, sia questa divina bellezza a salvare noi, la nostra città, il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. Grazie.